E' con vero piacere che mando un saluto come sindaco di Bologna al sindaco di Pollica Stefano Pisani ed è veramente un onore poterlo fare nel ricordo di Angelo Vassallo, è stato un grande sindaco non solo per Pollica ma per tutta Italia e lo è stato perché ci ha insegnato con la sua esperienza che amministrare significa innanzitutto essere capaci di farlo con discipline e onore e quindi occuparsi davvero della vita quotidiana delle persone a partire da quelle che sembrano le piccole cose una città pulita, una città ordinata, una città che ha a cuore l'ambiente e come è organizzata la vita quotidiana dei cittadini il rispetto degli altri, il rispetto del proprio territorio è importantissimo per riuscire a valorizzare le tante cose belle che un territorio ha e può esprimere Ricordare Vassallo significa innanzitutto una forte collaborazione tra il Comune di Bologna e il Comune di Pollica sui temi dell'educazione alla legalità, al contrasto della violenza mafiosa rendendo protagonisti le nuove generazioni Con Stefano Pisani stiamo ragionando insieme su come continuare questa collaborazione anche coinvolgendo la nostra università sui temi dell'educazione alla legalità Un bello obiettivo per ricordare degnamente Angelo Vassallo potrebbe sicuramente essere riuscire a realizzare a Pollica nel Parco del Cilento una summer school sui temi dell'educazione alla legalità e del contrasto delle mafie in collaborazione con la nostra università Insomma c'è molto da fare per commemorare in modo attivo e partecipe la memoria di questo grande sindaco che è stato Angelo Vassallo Grazie a tutti